Previsioni intanto a 3 settimane, diceva. Sì, il nostro modello previsionale prevede di fornire una stima, quindi con tutta l'incertezza del caso, usando i dati storici registrati dal nostro sistema di biosorveglianza e una stima sull'andamento, il possibile andamento delle terapie intensive e dei casi positivi da qui nelle prossime 3 settimane. Cosa dicono questi dati? In base ai dati che abbiamo registrato fino agli ultimi giorni, che quindi risentono comunque di tutta l'esperienza accumulata da più di 1 anno e mezzo di analisi di dati, sono piuttosto rassicuranti perché dal punto di vista dell'andamento dei casi positivi possiamo dire che l'andamento è stabile. Poi vedremo come su questo impatterà l'apertura delle scuole. Per quanto riguarda le terapie intensive abbiamo un modesto incremento, dovremo avere circa 7 o 8 posti letto occupati in più sempre da qui a 3 settimane. Sono numeri soggetti anche a un margine di incertezza e quindi tra qualche settimana potrebbe essere che anche la stima stessa si aggiorni in base a quello che è successo da qui ai prossimi giorni. La scuola quindi può portare più del turismo o di altri aspetti che sono stati i mesi scorsi questo cambiamento? Beh, la scuola, al di là di quello che succede in classe, comporta un movimento di tutto il sistema e di quello che gira intorno alla scuola. Quindi ripartirà con nuove regole più affinate, nuovi sistemi di monitoraggio e vedremo che impatto avrà, perché il contesto con cui ripartirà quest'anno sicuramente è diverso dal contesto in cui è ripartita l'anno scorso. Basti vedere che siamo quasi all'80% delle popolazioni che ha avuto almeno una protezione con la prima dose del vaccino.